Il mercato auto ottobre 2021 secondo i dati condivisi da Unrae, Unione Nazionale Rappresentanti Autoveicoli Esteri, registra 101 minore di DOD maggiore di 0159 immatricolazioni, con una diminuzione del 35,7% rispetto alle 157.188 registrate ad ottobre 2020. Non sono quindi bastati gli incentivi rifinanziati a più riprese e a limitare un'emorragia difficile da bloccare. E nel dettaglio, da inizio anno, il cumulato si attesta a 1266.629 unità, il più 12,7% sul 2020, anno Covid, mentre rispetto al 2019 il dato si attesta almeno 22%. Mercato auto ottobre 2021, sempre più ibride. L'analisi del mercato auto ottobre 2021 conferma il crollo delle richieste di vetture benzina e diesel a favore di ibride ed elettriche, con le auto ibride non ricaricabili che superano per il quarto mese consecutivo le autovetture a benzina. Prosegue quindi la crescita delle vetture elettrificate. Le ibride sono ormai le leader del mercato, con una quota superiore al 35% di mercato per il mese di ottobre, con le elettriche arrivate al 7%. Ovviamente, calano le auto con motore termico, benzina al 25,8%, diesel al 18%, GPL al 7,7% ed il metano crolla all'1,4%. Parlando dei segmenti, continua il calo delle utilitarie di segmento B e delle medie di segmento C mentre crescono le vendite delle city car. Restano stabili quelle dei segmenti D ed E. Al primo posto abbiamo i SUV con una quota pari al 47,2% mentre in seconda posizione ci sono le berline con il 46,7%. Mercato in calo ma resiste Stellantis. Nonostante l'importante calo del 41,68% rispetto al 2020, Stellantis si è posizionato al primo posto in Italia con 35.790 vetture. Al secondo posto c'è il gruppo Volkswagen con 13.109,44,29% rispetto al 2020, mentre al terzo il gruppo Renault con 10.924. Immatricolazioni 25,69%. Tra le auto elettrificate più vendute in Italia c'è la Fiat Panda che è stata la migliore tra le Mild Hybrid con 8.969 unità. La Jeep Compass è la ibrida plug-in più venduta con 568 mentre la Dacia Spring è l'elettrica più venduta con 1777. Il Volkswagen T-Cross, invece, è l'auto a benzina più immatricolata con 1798 esemplari.